O ninfa, se il mio canto non ti muove, muovati almen quello d'augei diversi, che canton con pietose voci e nove. Non odi tu, d'amor meco dolersi, misera Filomena, che si lagna d'altrui, com'io di te, ne dolci versi. Questa sol senza sonno m'accompagna, ma io ti credo movere a pietate. Tu ridi se il mio pianto il terren bagna, dove somma bellezza e crudeltate, e viva morte, pur mi riconforto, non dee sempre durar la tua beltate. L'altra mattina in un mio piccolo orto andavo, e il sol surgente co sua rai apparia già, non ch'io l vedessi scorto. Sonvi piantati drento alcun rosai, a quai rivolsi le mie vaghe ciglie, per quel che visto non avevo mai. Eran virose candide e vermiglie, alcuna foglia a foglia al sol si spiega, stretta prima, poi par sapra e scompiglie, altra più giovanetta si dislega appena dalla boccia, eravi ancora chi le sue chiuse foglie all'aer niega, altra cadendo a pie il terreno infiora, così le vidi nascere e morire, e passar lor vaghezza in men d'un'ora. Quando languenti e pallide vidi ire le foglie a terra, allor mi venne a mente che vana cosa è il giovenil fiorire. Ogni arbore ha i suoi fior, e immanentemente poi le tenere fronde al sol si spiegano, quando rinovellar l'aere si sente. I picciol frutti ancor in forme allegano, ch'a poco talor tanto ingrossano, che pel gran peso i forti rami piegano. Né senza gran periglio portar possano il proprio peso, appena regger sogliono crescendo, ad ora se l'addossano. Viene l'autunno e maturi si cogliono i dolci pomi, e passato il bel tempo, di fior, di frutti e fronde al fin si spogliono. Cogli la rosa, o ninfa, or che è bel tempo.